3, 2, 1 Go, go, go! Woo! Devo fottere la macchina prima di lui, devo fottere la macchina, fottere la macchina, dan, dan! Ciao bello! Staccati, staccati, staccati! Beh, diciamo che l'ho staccato, ma non dovevo staccarlo così, eh! Che violenza! Avete visto? Ho già sbloccato la mia breaker! Let's break some! Ha! Vieni qua, la stasera! Ti spacco in due, ti spacco! Raga, però vedete che ho già perso 7000 punti, ho già perso, porca merda! Allora, fatemi percepire qua, dammi sta macchina! Woo! Adesso, vedete che ho sbloccato il mio veicolo base, il mio veicolo bonus, ora devo capire dove cazzo... E ma so cacchi per tutti, belli! Ha-ha! Eh, sta-ha-ha! Boom! Perché se ti becco ti faccio vedere io, porca merda! Via, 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 devo scappare perché... Ho la macchina praticamente quasi distrutta! Se riesco a sbloccare ancora la mia ulti... Posso giocarmela, se no... Sarebbe meglio non rischiare! Bam! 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 Sto rischiando! Ah, beccati questo! Dai, ancora, ancora... Nooo, raga! Nooo, potevo... Avevo appena sbloccato un'altra ulti, vabbè, oh! Buona? No, non rompere, non rompere! Buona? Ora devo stare attento a quelli che... Rompono le balle, raga, eh, perché... Questa è un po' più resistente delle altre, è più lenta ma è più resistente... Devo lavorare, sicuramente... Merda, aveva la ulti! Aveva la ulti, raga, figuraccia di merda! Non avevo visto che l'aveva azionata, sinceramente... Vabbè, o ci può stare... Dai, però, ti prego, porca miseria, dammene un'altra! Ma questi mi mangiano via i punti! Boom! Dai, non rompere, non rompere, non rompere... Ho fatto infame del cacchio! E vabbè... Ci può stare tutto quello che vuoi, però... No, era qua, era! Porca miseria! Dov'è sparita quella macchina lì? No! Cioè, qua io ho fatto un malecane, però, raga! Uuuh, cazzo, che mi preghi, bello! Non l'ho presa? No, l'ho mancato, infame! No, l'ho mancato, vacca mia! Boom! Sto rischiando troppo, però, ragazzi, perché... Sarebbe stato meglio... Ormai mi ha recuperato quello lì, raga! Guardate i punti, porca merda! Sì, il problema è che non me ne faccio un cacchio! Dai, credici, Ale, credici! Dov'è la mia macchina? Dov'è la mia macchina? Credici! Lo spacco tutto, dove siete, infame? Boom! Oh, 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 oh! Boom! Guardali, 92, signori! Distrugge completamente la parrocchia! Questa è la parrocchia della vita! Stam! Tutte le spacco! This is the parrocchia, Regal! Andò, andò qua! Oh, boh, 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 oh, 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 oh! 101 per lui! Beideב�oy! No, l'ho mancato, zio Flanagan! BOOM 101 E' l'uomo tigre che lotta contro il male signori Primo posto Sprendi col man 101 signori L'ultimo ne ha fatti tre Ci può stare Sono tanti K.O. avversari 15 Guardate la classifica 15 il secondo 4 Guardate la classifica